Vi piace il mio nuovo colore di smalto? Se vede che mo' ho messo io, guarda qua Fatemi sapere, a me piace Mi piacciono queste tonalità così scure Ongu, questa non è musica cantata, questa è musica scritta Eh sì, ci vuole la penna Prochiamo mezzo tono torre Oh, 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 su questo giro ci fermiamo e ripartiamo dal segno Tanto lo sa, è definitivo, però sì Grazie, vai